Ciao a tutti amici della bilancia, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami bilancia, tendenze energetiche disponibili per amore e passioni di ottobre 2025. Abbiamo la carta del sole, amici della bilancia. È una carta bellissima, è una carta di crescita, di espansione, è una carta di... ci parla di un'energia pulita, genuina. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile quindi che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il link alla pagina web dove trovate tutto quello che propongo e poi ci sono i link ai corsi gratuiti presenti sul canale. Uno è un corso base di metafisica sui chakra, l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi e in questo periodo sto pubblicando anche un corso base di numerologia. Tenete anche presente che sono già aperte le iscrizioni per il corso di livello intermedio di tarocchi di gennaio 2026. Bene, andiamo a vedere le energie disponibili per gli amici della bilancia. Partiamo con un fante di coppe. Abbiamo un 4 di bastoni. Il sole. Abbiamo un 9 di pentacoli. Abbiamo un 8 di spade. Otto di coppe. Abbiamo un 6 di pentacoli e un 10 di pentacoli. Bene ragazzi, adesso andiamo a vedere carta per carta, capiamo un po' com'è l'energia del mese, dopodiché andiamo a vedere settore per settore, quindi i single piuttosto che le persone che sono in relazione da tanto tempo, piuttosto che le persone che hanno una relazione complicata o clandestina. Allora, partiamo da questo fante di coppe che mi sembra una bellissima carta per iniziare, c'è entusiasmo, c'è gioia, c'è voglia di vivere. Allora, abbiamo un 2 di pentacoli, 4 di coppe, 7 di pentacoli, 3 di coppe e 8 di coppe. Adesso qua non si vedono, vediamo se così. Le metto un pochino più larghe, ragazzi. Ok. C'è come voglia di fare, voglia di scoprire, però dall'altro lato c'è anche una sorta di titubanza perché probabilmente non avete l'idea completa di una situazione piuttosto che di una relazione. Devo dire che tra il 3 di coppe e il 2 di pentacoli mi potrebbe anche già parlare di storie parallele. Andiamo a vedere il 4 di bastoni. 10 di bastoni. E 2 di bastoni. È come se, nonostante questa voglia di giocare, di divertirsi, di star bene, in realtà, soprattutto se avete una persona in testa, non vi sentiate poi così sicuri, così, come vi posso dire,
Sì, al sicuro, così protetti. Diciamo che c'è un 10 di bastoni, che è una carta che mi parla di qualcuno che ha bisogno o vuole togliersi dalle spalle certe responsabilità o certe aspettative potrebbero essere. Cioè, io ho come l'idea che qualcuno nella situazione attuale non riesca a concretizzare, a sentirsi sicuro, protetto piuttosto che stabile e di conseguenza c'è come quest'idea di mi tolgo dalla testa l'idea di stabilità, potrebbe essere, mi tolgo dalla testa l'idea di poter costruire qualcosa con questa persona, potrebbe anche essere, anche perché qui avete un 2 di bastone, il 2 di bastone è una carta che guarda al futuro. Andiamo a vedere il sole. 3 di bastoni e regina di bastoni. Anche il 3 di bastoni è una carta che guarda il futuro. Io credo che qualcuno di voi abbia voglia di far crescere proprio la passione, abbia voglia di far crescere la relazione, che non è solo il ci vediamo più spesso, ma è proprio il facciamo qualche cosa insieme, costruiamo qualche cosa insieme. Andiamo a vedere il 9 di pentacoli. 6 di spade e re di bastoni. Re e regina di bastoni abbiamo qui. Io credo, ragazzi, che qui ci sia una sorta di forma di dipendenza, magari non è cosciente, però è come se vi aspettaste che qualcuno dall'esterno vi dia il via, vi dica ok, da adesso in avanti si può far così, ok, da adesso in avanti le cose saranno in questo altro modo. Però questo dipende dalle credenze, dagli schemi di comportamento che avete acquisito durante l'infanzia. Magari avete vissuto in una famiglia dove era, il capofamiglia era l'uomo, per esempio, e decideva tutto lui. Mentre qui c'è proprio bisogno di riportare un po' l'equilibrio, eh. Vedete che si parte già con un 2 di pentacoli, che è una carta è la carta dell'equilibrista, è qualcuno che prova a stare in equilibrio in due situazioni diverse. Andiamo a vedere l'8 di spade, 10 di pentacoli, dieci di pentacoli, 4 di spade e appeso. Diciamo che l'8 di spade non gioca a vostro favore, ragazzi, anzi, è come se non riusciste a vedere altre alternative a parte quelle, scusate, a parte quelle che avete già preso in considerazione fino ad adesso. L'otto di coppe ce l'avete due volte, quindi secondo me c'è qualcuno che sta pensando di lasciarsi indietro i problemi e di andare avanti per la propria vita. E anche qui avevamo questo 10 di bastoni che un po' mi dice come il ok, basta, non mi aspetto più quella roba lì, oppure non ne voglio più sapere di quel tema. Però io ho la sensazione che tra l'8 di spade e il 9 di pentacoli qualcuno pensa di non poter far diversamente, di non potersi muovere, di non avere altra scelta. Andiamo a vedere questo 8 di coppe. Giustizia e fante di pentacoli. Vi dico ragazzi, qua è come se stesse cercando proprio di fare le cose in modo equilibrato, in modo regolare. Ehm, Se comunque diciamo che siete già in una storia a tre, in una storia un po' pasticciata, è come se in questo gruppo di carte stesse cercando come fare le cose a regola d'arte, fatte bene, in regola mi viene da dire. Andiamo a vedere 6 di pentacoli, abbiamo un asso di spade e un 6 di coppe. Voglio andare a vedere anche il 10 di pentacoli. Mm. 8 di pentacoli e 2 di coppe.
Bene, devo dire che la lettura finisce bene, c'è come un lavoro, uno sforzo per creare un nuovo equilibrio. È come se si lavorasse meglio, più in trasparenza, con più onestà l'uno nei confronti dell'altra. Allora, partiamo dai single. Se siete single e non avete assolutamente nessuno in testa, ragazzi, io ho come la sensazione che dobbiate ancora un po' purgare il vecchio, probabilmente l'ultima relazione che avete avuto. Questo vale anche se la relazione è stata 5 anni fa, per esempio, no? Ci sono sempre come dei fili sottili, energetici che ci legano all'ex o alla ex, soprattutto quando continuiamo a pensare a questa persona. Quindi il fatto di continuare a pensarsi, diciamo così, che mantiene questo legame energetico attivo. Nel momento in cui voi non pensate più a una persona, questo legame si scioglie. Ehm, E ho come l'idea che qualcuno voglia di più. Voglia di più dalle persone che incontra, dalle, diciamo, prossime relazioni. Ehm, Però fate attenzione perché è come se ci fossero delle dinamiche di comportamento dentro di voi, probabilmente per paura di non riuscire a creare una famiglia, di non riuscire a mantenere questa coppia, e quindi ci sono come delle dinamiche di sottomissione da parte vostra. E invece qui avete due volte la carta del sole e vi dice esprimete voi stessi, la vostra essenza, perché il sole è proprio la nostra essenza, quello che siamo, quello che è la nostra anima. È come se aveste bisogno di farvi conoscere al mondo per chi realmente siete e non per chi, diciamo così, potrebbe essere l'ideale di coppia perfetta. Anche per voi questo è un tema che avete acquisito durante l'infanzia. Se vuoi essere una buona moglie o un buon marito, devi comportarti così. Però non è che ci siano degli schemi standard, cioè ogni coppia stabilisce le proprie regole. Quindi per i nostri amici single devo dire che a parte questo cambio, se vogliamo, di mentalità, potrebbero effettivamente conoscere qualcuno, potrebbe essere più giovane, ehm, però ragazzi potrebbe essere una persona, allora i casi sono due, o una persona impegnata, e intendo impegnata a livello romantico, o potrebbe essere una persona ehm, impegnata in qualche cosa, come se fosse un vostro maestro impegnato nella ricerca di, potrebbe essere un mentore, un coach, diciamo che qualcuno che ne sa più di voi per certi versi, che vi affascina, però ecco, diciamo che il rischio, se vogliamo, è quello di infilarsi nel mese di ottobre in una relazione che non sia solo di due persone. Ehm, A voi la scelta, se stare o se andare, anche se ho la sensazione che qualcuno andrà, si lascerà indietro questa situazione che sì, può essere divertente all'inizio, questa persona può effettivamente darci quello di cui abbiamo bisogno, quella coccola, quel complimento, quel regalo, però poi nel lungo periodo, ragazzi, non se ne cava un ragno dal buco perché questa persona non è presente lì per voi. Parliamo di chi è in coppia. Chi è in coppia devo dire che passerà un mese all'insegna della trasparenza, della nostalgia, della favola, mi viene proprio da dire. Cioè, è come se trovaste una via di comunicazione che riporta comunque a parlare dei vecchi tempi, a parlare dell'amore romantico. Cioè, io ho come la sensazione che sia un buon mese per ricreare un certo equilibrio. Tenete presente che sempre a causa di queste credenze limitanti, qualcuno di voi potrebbe credere che certe dinamiche di coppia debbano essere così. In realtà ottobre arriva proprio per
non disfare queste dinamiche, però riaggiustare queste dinamiche. La comunicazione, secondo me, sarà la chiave per riuscire a ritrovare, se vogliamo, questo equilibrio. Per le persone invece che sono in una relazione non ben definita, piuttosto che clandestina, secondo me siete il gruppo meglio prospettato, nel senso che credo che anche grazie a questo asso di spade, a questa chiacchiera, a questo lavoro, se vogliamo, del 6 di spade, riuscirete a trovare come un nuovo punto di incontro all'interno della relazione, all'interno della coppia. Qualsiasi sia, mi verrebbe da dire, il vostro stato di relazione, sia che sia una relazione clandestina, diciamo, da poco tempo, sia che sia una relazione clandestina nuova, anche se ho la sensazione che no, non è nuova. C'è qualcuno che ce l'ha da un po' e fino ad adesso è stata proprio solo un giochetto, mentre secondo me nel mese di ottobre c'è la possibilità di iniziare a vedere per qualche cosa di più concreto, di più tangibile. Ok, andiamo a vedere qualche oracolo, ragazzi. Wow, carta numero 29 ci parla di connessioni e parla proprio di partner, di contratti, di compromessi. E guardate, finiamo anche con un 2 di coppe, tra l'altro, e un 10 di pentacoli che parla di contratti. Poi abbiamo la carta numero 25 e parla un po' dei sogni della dea e vi invita a focalizzarvi sull'intuizione, sulla ricettività, sulla visione, su quello che è, diciamo, il polo positivo, il polo femminile che è molto, molto ricettivo, passivo quasi. Dopodiché abbiamo, wow, la carta numero 42 ci parla di prosperità, abbondanza e successi. Secondo me, qualsiasi sia il vostro obiettivo con il o la partner, ricordate che qui c'è anche il sole ed è come un riuscire a brillare, riuscire a trovare la propria abbondanza, il proprio successo all'interno proprio della coppia. Andiamo a vedere uno di questi oracoli. Risolvi le questioni familiari. Perdona i tuoi genitori e la vita amorosa ne trarrà giovamento. Ma infatti qui l'abbiamo visto, c'era un 6 di spade, ragazzi. 6 di spade sono le credenze limitanti che abbiamo acquisito in infanzia e secondo me non è sempre giusto quello che abbiamo visto o comunque le dinamiche dei nostri genitori non è che siano quelle giuste anche per noi e il o la nostra partner, cioè come se dovessimo elaborare il nostro senso di unione. E tenete presente che c'è un 8 di pentacoli, quindi si tratta di lavorare su questo equilibrio. Va bene, andiamo a vedere ancora una meditazione di Findorn. Prendi la giornata come viene, dedicandoti ogni giorno al servizio dell'umanità. Scendi nel profondo, in silenzio, ad ascoltare la voce interiore. Non cercare risposte all'esterno, ma sempre dentro di te. Perché ogni cosa è dentro. Tutto ciò che hai bisogno di sapere è proprio dentro di te. Riconosci in ogni cosa un mio dono. Rendi grazie e benedici il cibo di cui ti nutri, il tetto che ti protegge e benedici ogni singolo membro di questa vasta famiglia che ho posto nel tuo cuore e vedi me in ognuno, vedi il mio amore che in loro e attraverso loro si esprime. Benedici il tuo lavoro, qualsiasi esso sia, e benedici coloro che lavorano con te e sotto di te. Fai che ogni cosa si compia per il bene del tutto, in mio onore e gloria e nell'amore. C'è sempre qualcosa di nuovo e di emozionante da imparare e da fare. Vivi in stato di attesa, mantenendoti in tal modo pronto e giovane. Quando la mente invecchia e impigrisce, la vita perde vivacità e mordente. Mantieni sveglia la mente e non potrai invecchiare.
La fontana della giovinezza è nella tua coscienza e la gioia di vivere è l'elisir della vita. Questo è molto vero. Adesso è scritto in modo semplice, ma nei segreti esoterici è proprio così. La gioia di vivere è l'elisir della vita. Nella medicina tradizionale cinese, la gioia è l'elemento di espressione, è l'espressione dell'elemento fuoco, che è collegato al cuore. Fintanto che vi compiacete di voi stessi e siete soddisfatti di voi, finché siete pieni di autocommiserazione, di egoismo e vi preoccupate per voi stessi, vi costruirete intorno una corazza che mette a dura prova ciò che è dentro e che non riesce ad uscire fuori per esprimersi. Mantenete la vostra mente ferma in me ed esprimetemi in tutto ciò che fate, dite o pensate. Fluite in ciò che è nuovo con gioia perfetta, in armonia e in libertà. Bellissimi messaggi quelli finali, amici della bilancia. Spero che comunque la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato degli spunti di riflessione interessanti. Fatemelo comunque sapere nei commenti. Per sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi, condividere il video, mettere un hype e se volete iniziare un percorso di crescita con me basato sul lavoro delle credenze limitanti, vi basta scrivermi una mail. Io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiega come funziona il tutto. La stessa cosa la potete fare per conto vostro. Nella sezione degli abbonati ho pubblicato effettivamente tutta una serie di video per la crescita personale, tra cui anche una serie di video che parlano proprio delle credenze limitanti, di come trovarle, di come elaborarle e in più poi ci sono anche temi di metafisica, di metamedicina, insomma è un corso di formazione, sì, un corso di formazione di metafisica se vogliamo ed è anche un percorso di crescita. Comunque i titoli dei video si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla, così vi rendete conto dei temi che vado via via trattando. Bene ragazzi, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!